fallo con un mezzo sotto i 250 tutto qui bene chi vivrà vedrà amico non capisci sto dalla tua parte già certo come no senti lascia stare ci vecchiamo dopo ok da dopo io ti rendi conto Cercano solo di sminuirci Beh, io non ci sto, al diavolo Vogliono meno di 2.50, l'avranno Non so tu, amico, ma io Ripeterò la corsa solo per zittirli tutti A più tardi Ripeterò la corsa Vediamo se con questa macchina Da 346 cavalli ci riusciamo Un'auto di meno di 250 Allora mi ritocca tornare in garage E togliere le modifiche Incredibile Allora andiamo a rimodificare Questa auto Allora andiamo a rimodificare direi che va bene cosiddetto non so manco se arriveremo al traguardo con questa macchina però vabbè ci impegneremo dai ecco qua non ce la faremo più niente da fare nelle macchine del cazzo qua è meglio che riprovo va non so cazzo porca puttana non è possibile così non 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 Ce l'ho fatta Ora chi è il migliore? Chi è che parla adesso? Eh Manu parla ancora? È arrivato il momento Di fare La pazzia Comprare La Ferrari Grande amico Non ho abbastanza soldi per modificarlo 569 cavalli Andiamo da provare lo stesso Senza NOS però vabbè Una sfida difficile Senza NOS Direi più pazzo che campione Grazie a tutti Ci sono un rock star vediamo cosa riesco a fare si è attaccato al culo cazzo lo sapevo io porca troia cazzo lo sapevo io vai vai forse la vinco no easy no easy senza nos no easy no easy no easy no easy Grazie a tutti. Eccoli sono lì, sono lì, mi stanno a recuperare. Eccoli sono lì, mi stanno a recuperare. Potevo farcela, potevo farcela. Potevo farcela.